Pace a tutti fratelli e sorelle, sono Francesca Paolillo, ho 22 anni, sono di Napoli e sono un'artista di preghiera in canto. Chi mi segue da tempo conosce la mia passione per la musica e oggi sono ancora più entusiasta sapendo che Dio mi ha chiamata a cantare e lodare per Lui. Grazie a preghiera in canto posso farlo, posso lodare il Signore attraverso la musica che verrà pubblicata su tutti i social. E sono felice di poter unire questa mia passione per la musica insieme al nostro Signore. Diffondere la buona notizia del Vangelo attraverso la lode è una cosa meravigliosa. La parola di Dio può arrivare attraverso la mia voce in ogni parte del mondo. Una cosa è amare Dio e una cosa è conoscerlo davvero e noi lo vogliamo fare per davvero attraverso la nostra musica. Anche tu oggi puoi conoscere l'amore vero di Gesù con canti di lode e preghiere e puoi farlo attraverso preghiera in canto. Seguiteci in tanti e seguite soprattutto la parola di Dio che è la cosa più importante. Che Dio ti benedica!